Ma dove cazzo siamo? Hai rovinato tutto Ma non ho fatto niente Vi prego non fatemi del male La tua sofferenza Sta giungendo Al termine Ci stiamo caccando sotto Vado a prendere i popcorn Caro Billy Non so se puoi sentirmi Cosa? Da quando non ci sei più è stato Tutto Ma merda Questa qui è la foto di Balotelli Abbiamo cercato di essere felici Mi che trocollo brutto che ho avuto Normali Ma so che è impossibile Vedi i puntini Bravo bravo Bell'idea che hai avuto Usciamo Re cazzo siamo finiti Nel Wyoming È colpa mia se non ci sono cartelli in sto posto Ma che qua ce n'è uno Vi ho trasferiti lontano da Hawkins Lontano da Hawkins Per farvi stare al sicuro Via la demora È arrivata posta per me Sta per cominciare una guerra Temo che i vostri amici a Hawkins Siano nell'occhio del ciclone Non dire niente Non ho i miei poteri E chi se ne frega Non so come dirtelo in un altro modo Stiamo mettendo la nostra vita nelle tue mani Sono il conno Ci vediamo dall'altra parte Al di là del tigri e delle eufrate Credevo di essere qui per qualche altra ragione Porca miseria Ho vinto un concorso come Bidello E mi ritrovo qui a fare l'artificiere Bravo adesso turnica e metti il piede sinistro Pedor Si dice che Hawkins sia maledetta Non è così Sbagliato È il momento Ci arriva una siro Un babilonese Dimmi che è un siro Avete perso No però se noi mettiamo insieme Tris Dasi e il Ful Viene fuori e vinciamo noi Sbagliato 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 Sbagliato